Sara, non tossire, scherzo, muovetevi ragazzi, avete tutta la ribella, ho nessuno che gira, ma com'è? Non mi girano? La mia volontà, ho conservato ogni bugia, nel mondo la colpa è solo mia, così non va, mi sentirò Che c'è via, così è da tutta la posizione, basso e basso e basso, alto, brava, ragazzi la posizione Siete ragazze, femminilità, brava Sara, brava Però il soffio ancora non me lo fanno come dico io Soffio Potete farlo più tempi Stacca e rifallo ancora No, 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 no No, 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 no... Grazie!